Ciao a tutti amici YouTube e benvenuti in questo nuovissimo video. Qui è sempre Totoresi92 che vi parla e oggi andremo a vedere una tastiera che vi consente di scegliere lo switch più adatto alle vostre esigenze. Non ci credete? Scopriamolo insieme. Questa tastiera viene prodotta da Redragon, un'azienda abbastanza famosa per la produzione di periferiche da gaming. Ponete sempre particolare attenzione alla dicitura gaming, in quanto molto spesso tende a far alzare il prezzo del prodotto senza portare un effettivo vantaggio in ambito gaming. In particolare questa tastiera monta degli switch Brown. Se avete visto la mia recensione sulla Master Keys Pro L sapete benissimo quanto io abbia adorato gli switch Brown, in quanto essendo più silenziosi e lineari consentono una maggiore produttività e una maggiore velocità di scrittura, anche se si tratta comunque di ottimi switch meccanici per il gaming. Tuttavia devo dire che quando gioco un tasto clicky fa più comodo perché si sente effettivamente il suo azionamento. Redragon ci viene appunto incontro con questa tastiera, in quanto include nella confezione due pinzette, una per rimuovere i tasti e una per rimuovere i switch, e ben 8 switch meccanici blu sempre prodotti da Utemu, quindi dei cloni a metà tra i Cherry MX blu e i Cherry MX Green. Grazie a questi ricambi potete decidere di sostituire i brown nei tasti usati per il gaming con i blu e quindi avere un feedback da gaming nei tasti come il VASD o le freccette quando giocate e un feedback adatto alla scrittura e alla produttività in tutti gli altri tasti. Personalmente l'ho trovata una soluzione molto comoda. Passando invece alle altre caratteristiche, possiamo vedere che questa tastiera è retroilluminata. Si tratta di una retroilluminazione RGB, quindi ci sono vari colori, tuttavia si possono scegliere solo tra quelli preimpostati dalla casa madre. Infatti non viene fornito nessun software per la personalizzazione e quindi ci possiamo accontentare di cambiare luci ed effetti di illuminazione soltanto tramite il tasto funzioni e i tasti dedicati sulla tastiera. Inoltre questa tastiera non può essere considerata una vera tastiera da gaming, mancano i tasti macro, dei tasti che io considero essenziali soprattutto per una certa tipologia di giochi, e i tasti funzione non rimpiazzano assolutamente la mancanza di questi tasti, quindi sì, da gaming però sempre da prendere con le pinze. Passando alla costruzione della scocca, devo dire che mi ha sorpreso, non è tra le migliori che io abbia mai visto, ma comunque abbiamo un frame interamente in alluminio con un bordo fresato che dà anche un aspetto premium, non è eccessivamente tamarra e nella parte inferiore è dotata di 4 piedini in gomma e dei due soliti piedini che consentono un'inclinazione di 4 gradi per agevolare la scrittura se vi fa comodo. Qualcosa da ridire invece ce l'ho sul feedback dei tasti, la plastica utilizzata non è eccessa e al tatto, soprattutto con utilizzi prolungati, lo sentite. I switch invece assolutamente nulla da dire. Insomma, arriviamo al dunque, è una tastiera che consiglio ni. A 90 euro siamo a metà tra la fascia economica e la fascia Pro, ovvero una fascia con tastiere dedicate, con Cherry MX, con programmi di personalizzazione anche piuttosto avanzati. La consiglio sì, ma dipende molto dal vostro utilizzo. Se volete una tastiera da gaming nuda e cruda, forse questa non fa per voi, però se invece state cercando una tastiera più votata alla produttività con una retroilluminazione un po' tamarra, ma anche la possibilità di usarla per un gaming un po' leggero, allora questa potrebbe essere veramente presa in considerazione. Questi switch brown Utemu sono molto simili ai Cherry MX Brown e mi hanno consentito di arrivare ad una digitazione media di 90 parole al minuto, mentre con gli Utemu blu arrivavo a circa 80 nella migliore delle ipotesi. Inoltre c'è anche il tasterino numerico che male non fa. Fatemi sapere voi qui sotto nei commenti cosa pensate di questa tastiera. Io vi ho raccontato le mie opinioni, sperando che vi siano piaciute. Lasciate un bel like, iscrivetevi al canale se ancora non l'aveste fatto. Noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!